La Liguria crollerà in mare, è certo, i suoi confini alti al vento di abeti e di agrifogli e le colline antiche terrazzate di pinastri, di ginestri, di ulivi, le rocciose aeree propaggini del cactus e dell'aloe, interi parchi di palme e di araucarie, ville bianchissime, le chiese intatte e quelle già sventrate dai terremoti, su tutto calerà il silenzio colmo di fondale. Sul pelo dell'acqua poche rame di precoce mimosa, dell'errante pittosforo, Liguria dalle città livide, algose, di gusci, traversate da squame e da correnti, incrostate di buio, del buio bagliore attonito di dopo le catastrofi. Noi soli ci salveremo, noi che abbiamo imparato a camminare sull'acqua. Sul pelo dell'acqua poche rame di precoce mimosa basteranno. Il vento soffierà l'isola viola nuova ai nostri occhi. Seguiremo la rotta dell'errante pittosforo. Dasu.